Motore, motore Ragazzi cubetto E' strettissima questa eh Loro stanno ancora 10 metri dietro di loro Sì Poi si avvicinano Spero di beccarla almeno così a mezzo buco Si poi si avvicinano e poi si abbassa dentro il campo C'è scoppio Sandro Appoggia, mettiti stabile Appoggialo nel grano E così sei stabile E specchia, gioca come gli specchietti a ballino Inclina un po' più verso il sole Eh, bravo Francesca Francesca è come il mulino bianco No, no, no Ti hai portato la macchina qui Ti hai portato il dito La macchina qui